Se quando frenate il risultato è questo, significa che il vostro impianto freni è stato contaminato. Questo pregiudica la funzionalità e la sicurezza del mezzo. Le pastiglie organiche sono piuttosto delicate e tendono a vetrificarsi. Possono impregnarsi di olio o sostanze presenti nei prodotti casalinghi, usati impropriamente per il lavaggio della mountain bike, creando così una patina liscia e scivolosa, che impedisce all'impianto una frenata corretta. Occorre quindi pulire i dischi, freno e le pastiglie. Vediamo cosa occorre. Se le vostre pastiglie sono tenute in sede da un fermo metallico, vi occorreranno delle pinze con il becco sottile. Diversamente, per attacco a vite, delle brugole della giusta misura, della carta vetrata per metallo a grana grossa, il Resolve Brake o alcol isopropilico, della carta pulita. Appendete la bici sul cavalletto. Andate a rimuovere la ruota interessata sganciando il perno. Una volta liberata la ruota, andremo ad abrasare il disco con la carta vetrata. L'obiettivo è quello di rimuovere la patina superficiale e rendere il disco più poroso e meno liscio, creando dei piccoli solchi e graffi. Carteggiare tutto il disco da entrambi i lati. Una volta carteggiato, potete spruzzare il Resolve Brake o l'alcol isopropilico, che ha un'ottima capacità sgrassante. Lasciate asciugare per qualche istante, poi rifinite la pulizia del disco con un pezzo di carta pulita. A seguire andiamo a rimuovere le pastiglie dall'impianto frenante. Prendete le pinze per appiattire l'estremità ricurva del fermo. Tenete il fermo e curvate l'estremità stringendo con le pinze. Sfilate il perno. Una volta sfilato si procede con la rimozione delle pastiglie, che vanno spinte dall'interno del calibro. Separate le pastiglie. Le pastiglie risulteranno lucide e riflettenti, in quanto la superficie si è vetrificata, rendendo la superficie liscia e priva di forza nell'arresto del disco. Se le pastiglie fossero molto consumate, come queste, è meglio procedere direttamente alla sostituzione con un paio nuove. Prendete le pastiglie vetrificate e sfregatele vigorosamente sopra la carta vetrata, fino a rimuovere completamente la patina lucida. La superficie risulterà ora più opaca e priva di strisce lucide. Spruzzate poi il prodotto detergente sulle pastiglie ed asciugatele con della carta pulita. Pulite il calibro freni spruzzando il prodotto e lasciate asciugare per qualche istante. Andiamo ora a riassemblare le pastiglie nel supporto e inseriamole a ritroso spingendo dentro il calibro. Ora le pastiglie sono in posizione. Andiamo quindi a inserire il perno. Piegatelo con le pinze per evitare che fuoriesca. Reinserite la ruota in sede. Il serraggio definitivo va effettuato con la ruota appoggiata per terra.
Fate ruotare il disco. Il disco deve ruotare libero da attriti. Controllate dentro il calibro freni, che deve essere esposto verso la luce. Se vedete spazio da entrambi i lati del disco, le pastiglie sono posizionate correttamente. Diversamente dovrete allentare leggermente le due viti che tengono il calibro in posizione e allineare il calibro nella giusta posizione centrale. Spesso è sufficiente allentare le due viti, fare una frenata e, tenendo il freno premuto, stringere le due viti. Controllate dentro il calibro per verificare l'allineamento. Effettuate qualche frenata in sella per far assestare le pastiglie. Se il lavoro è stato eseguito correttamente, il risultato sarà questo. Grazie per aver guardato questo video tutorial. Se il video vi è piaciuto lasciate un like ed iscrivetevi al canale.